Buonasera dal TG Sicilia, i titoli di questa edizione. Tragedia alle porte di Palermo, un'auto travolge un gruppo di ciclisti, muore una donna di 41 anni. Nello scontro un altro è rimasto ferito ed è stato trasferito all'ospedale Ingrazia. Indaga la procura di Palermo, l'automobilista avrebbe invaso la corsia opposta. Sparatorie in piazza Montana a Catania, salgono a 3 gli arresti, tra i quali anche un minorenne. In un video le immagini dello scontro tra clan per il controllo del territorio. Catania svolta nel caso della sparatoria del 15 febbraio avvenuta dopo una lite tra gruppi all'ex dogana. Tre gli arresti per tentato omicidio. Il racket a Palermo non si ferma, sfida aperta allo Stato a pochi giorni dalla visita del ministro dell'Interno Matteo Piantedosi in città. Ieri 2 nuove intimidazioni allo Zen. C'era anche una pistola con matricola a brasa sotterrata nel giardino della villetta di Francesco Burrafato, ex primario di Castelvetrano, che ha favorito la latinanza di Matteo Messina Denaro. Trovati anche reperti archeologici illegali. Eros Ramazzotti conquista il pubblico siciliano in 40.000 allo stadio Franco Scoglio per il concerto del cantautore romano. E poi il calcio, il Catania alle prese con il nodo allenatore, sfumato anche De Giorgio. La dirigenza rossa-azzurra vira sui nomi di Longo e Gorgone. Dunque, ben trovati. Tragedia alle porte di Palermo. Un'auto travolge un gruppo di ciclisti, muore una donna di 41 anni. La vittima si chiamava Mirela Nicoletta Rusu. Un altro ciclista è stato trasferito in codice giallo all'ospedale Ingrazia. Indaga la procura di Palermo. L'automobilista avrebbe invaso la corsia opposta. Marco Gullà. Doveva essere una mattinata di relax, in bici, la sua passione. Una manovra azzardata di un automobilista ha però travolto un gruppo di ciclisti e per una donna di 41 anni non c'è stato nulla da fare. Siamo nei pressi di Pioppo, frazione di Monreale, alle porte di Palermo. A perdere la vita una donna romena di 41 anni, Nicoletta Rusu. Il compagno, che era con lei, è stato portato al pronto soccorso, è stato di shock, mentre un altro ciclista è stato trasferito in ambulanza, in codice giallo, all'ospedale Ingrazia, quindi non in pericolo di vita. Secondo le prime ricostruzioni, durante una manovra di sorpasso, in un tratto a linea continua, una Fiat 500X diretta verso Pioppo, condotta da Giuseppe Lucia, 38 anni, ha invaso l'altra corsia, investendo i ciclisti che andavano a Palermo. La donna è morta sul colpo. L'automobilista è stato sottoposto all'alcol test e agli esami per rilevare sostanze stupefacenti nel sangue dal personale della polizia municipale che ha effettuato i rilievi. Il test sarebbe risultato negativo. La procura di Palermo ha comunque aperto un fascicolo. In queste ore i magistrati stanno valutando se contestare il reato di omicidio stradale. Tanti i post sulla bacheca della vittima che esprimono dolore e rabbia. Si legge: rimarrà per sempre il tuo sorriso contagioso, ma è banale, il tuo animo gentile, altruista e generoso sarà difficile da dimenticare. Vogliamo ricordarti così, Nicoletta, con il tuo sorriso contagioso e solare, così come contagioso era il tuo amore per la bicicletta. È un imprenditore catanese da tempo trasferitosi in Lombardia. Il pirata della strada, che venerdì scorso in Versilia era fuggito senza fermarsi a prestare soccorso dopo aver travolto lo scooter su cui viaggiavano 2 ragazzi, uccidendo il 17enne Gabriele Martini. Dopo aver abbandonato il suo Range Rover, Luigi Giordano si è costituito ed è stato arrestato per omicidio stradale. L'uomo si trova ora ai domiciliari in un'abitazione a Forte dei Marmi. E cambiamo argomento, sparatoria in piazza Montana, salgono a 3 gli arresti di polizia e carabinieri. 2 video che vi mostreremo hanno permesso di risalire agli autori di un vero e proprio duello rusticano alla base del conflitto di sidi interni al clan. Tonino De Mana. Salgono a 3 gli arresti per la sparatoria di piazza Beppe Montana avvenuta l'11 giugno scorso a San Giovanni Calermo. Approfondite indagini e la visione dei filmati dei sistemi di videosorveglianza hanno permesso di risalire agli autori del conflitto a fuoco pare innescato da fazioni interne al clan Cappello Bonaccorsi. In questa scena sembra di assistere ad un vero e proprio duello rusticano. Si spara, si risponde al fuoco e si rimane feriti. Nello stesso video si vede un altro protagonista che, arma in pugno, si destreggia per poi rifugiarsi dietro il chiosco
chiosco bar, quasi 30 i bossoli rinvenuti a ridosso della piazza. E da quella piazza, come in un film d'azione, si era allontanato il gruppetto in scooter con targhe occultate, intercettate in via San Paolo dai carabinieri del radiomobile e della compagnia di Gravina. Durante l'inseguimento uno dei passeggeri è caduto dal mezzo lanciando in un terreno circostante una pistola calibro 9x21 con il colpo in canna risultata rubata. L'uomo indossava una protezione balistica rudimentale realizzata artigianalmente con libri, coperte e nastro isolante. Il bilancio dell'operazione è di 3 arresti eccellenti, tutti legati, come detto, allo stesso clan. Il primo arrestato è accusato di tentato omicidio, porto d'armi ed evasione dai domiciliari. Nella stessa notte è finito in manette un minorenne rimasto ferito nel conflitto a fuoco e poi trasferito nel carcere di Bicocca. Infine, lo scorso 17 giugno, la squadra mobile ha rintracciato il terzo giovane che durante la sparatoria si era appostato dietro al chiosco bar. Non si esclude che altri giovani possano essere coinvolti nell'indagine che ha visto impegnati polizia e carabinieri. Ci sono 3 arresti per la sparatoria avvenuta lo scorso 15 febbraio a Catania, durante la quale è stato ferito un 24enne. Alla base un regolamento di conti per una lite scoppiata in discoteca tra un gruppo di giovani vicino al clan Santa Paola e un altro legato ai Cappello Bonaccorsi. Emanuela Corsi. C'è una svolta nel tentato omicidio di un 24enne trovato riverso a terra e sanguinante da alcuni residenti in via Fava a Catania. 3 persone sono finite in manette, tra cui la stessa vittima. I fatti risalgono alla notte del 15 febbraio scorso. A monte della sparatoria ci sarebbe stata una banale lite tra giovani avvenuta all'interno della discoteca ex Dogana, durante la quale il fratello minore della vittima, vicino alla famiglia Santa Paola, e un altro minorenne, nipote dell'esponente di Cosa Nostra catanese, sono stati pestati da alcuni giovani di San Giovanni Galermo, vicini invece al clan Cappello Bonaccorsi. Appresa la notizia, il 24enne e altre 5 persone si sarebbero recate a bordo di 3 motociclette dal quartiere di San Giorgio in via Capopassero per regolare i conti. Ad attenderli il gruppo rivale che controlla il rione, tra cui 2 arrestati armati di mitra e Kalashnikov. Da lì è nato uno scontro a fuoco e un inseguimento. Sono le 3:40. In queste immagini delle telecamere di videosorveglianza vediamo le 3 moto, in una delle quali viaggiava il 24enne, inseguite dalle auto. In prossimità dello stadio Massimino, all'angolo con via Fava, il giovane scende dalla moto e si lascia cadere a terra dopo essere stato colpito alla spalla destra. Gli altri fuggono. Alcuni residenti hanno chiamato poi i soccorsi e la vittima è stata portata all'ospedale Garibaldinesima. Il 24enne è stato arrestato per detenzione di arma da fuoco. Gli altri 2 dovranno rispondere anche di tentato omicidio. Le nuove intimidazioni di ieri nel quartiere Zen di Palermo suonano come una sfida allo Stato, pochi giorni dopo la visita del ministro degli interni Matteo Piantedosi. Il servizio di Maglio Viola. La nuova mafia di Palermo Nord sfida lo Stato e lo fa apertamente, senza arretrare di un millimetro. Sembra essere questo il messaggio lanciato con le 2 nuove intimidazioni che ieri nel quartiere Zen hanno preso di mira non grandi esercizi commerciali, ma i barbieri. Una bottiglia incendiaria con la richiesta di pizzo è stata lasciata davanti al barbiere dello Zen e a Total No Limit Look, di fatto i 2 saloni maschili del quartiere. Una richiesta estorsiva che difficilmente potrà essere evasa, visto che, a prescindere, 5.000 euro di pizzo richiesti ad un barbiere non sarebbero comunque sostenibili. Ma il messaggio è chiaro: gli annunci di nuove telecamere e dell'arrivo di rinforzi per le forze dell'ordine promessi durante la visita del ministro Piantedosi, gli arresti per la prima ondata di bottiglie e intimidazioni non fermeranno la recrudescenza del racket, che invece continua ad allargare l'area delle proprie intimidazioni. Un clima sempre più preoccupante, a fronte del quale però c'è un nuovo segnale di resistenza. Anche allo Zen gli esercenti denunciano subito. Una novità non da poco, visto che proprio durante la sua visita Piantedosi aveva lanciato un appello proprio alla denuncia. Una sfida dopo gli incendi dolosi che hanno distrutto ben 2 depositi auto della Sicily Bycar e dopo le sventagliate di Kalashnikov contro ristoranti e parcheggi, che lo Stato non può permettersi di perdere, perché significherebbe lasciare il controllo del territorio a questa nuova generazione di una mafia che non è mai cambiata nel mandamento della Piana dei Colli. Dagli scavi nel giardino della villetta dell'ex medico Francesco Burrafato, arrestato come favoreggiatore di Messina Denaro, saltano fuori beni archeologici e una pistola. Laura Spanò.
Così come la famiglia Messina Denaro, anche l'ex chirurgo Francesco Burrafato, finito ai domiciliari su disposizione della Procura di Trapani, amava i reperti archeologici. Nella villetta di via Salita Sant'Anna a Erice, perquisita dal ROS nell'ambito delle indagini sulla rete di fiancheggiatori di Matteo Messina Denaro, sono stati rinvenuti occultati nel giardino 35 tra elementi e frammenti litici di varie forme e dimensioni, 14 frammenti di selce, un vasetto miniaturistico frammentato in 2 pezzi, 31 monete di varie epoche, zecche e metallo, 2 punte di lancio e un orecchino in oro e perle. Accanto a questi beni c'era anche una pistola 38 Special marca Taurus Brasil con matricola, brasa e 12 proiettili calibro 38. Burrafato è indagato oltre che per favoreggiamento e procurato in osservanza della pena anche per detenzione di beni archeologici e arma. Nel corso dell'udienza di convalida dell'arresto Burrafato non ha risposto. Per arrivare alla cosiddetta zona grigia, magistrati e investigatori di Palermo sono partiti da coloro che hanno fornito l'identità, hanno dato al boss la possibilità di curarsi, sono passati dalle amanti, dalle compagne fino ai familiari. Con Burrafato l'attività investigativa ha alzato il livello di ricerca delle complicità che hanno protetto il boss. Il medico è stato anche il compare di nozze della figlia maggiore di Messina Denaro, Rosalia, e Filippo Buttadauro. Un matrimonio da favola, racconta chi vi partecipò. La cerimonia si tenne alla Favorita di Marsala, più di 700 gli invitati che banchettarono bevendo fiumi di champagne e cristal. È ricoverato in rianimazione al Policlinico di Messina il presidente di Sicili Industria Agrigento, Antonino Siracusa, rimasto gravemente ferito in un incidente in moto nel Messinese. Secondo una prima ricostruzione il mezzo sarebbe finito in una scarpata dopo l'inseguimento di alcuni cani randaggi. Davide Sarto. Grave incidente nel Messinese per il presidente di Sicili Industria Agrigento Antonio Siracusa. L'imprenditore è ricoverato in rianimazione al Policlinico di Messina dopo un drammatico incidente in motocicletta. Secondo una prima ricostruzione, Siracusa viaggiava in sella alla sua moto insieme alla compagna lungo la strada tra Montalbano Elicona e Tripi. Alcuni cani randagi avrebbero improvvisamente aggredito e inseguito la coppia, facendo perdere il controllo del mezzo. La moto è finita in una scarpata e l'impatto è stato molto violento. Siracusa ha riportato gravi ferite ed è stato trasportato all'ospedale di Patti, dove è stato operato d'urgenza per l'asportazione della milza. I medici stanno verificando anche possibili lesioni al pancreas e a un polmone. Dopo l'intervento, Antonio Siracusa è stato trasferito al Policlinico di Messina, dove si trova ricoverato in rianimazione. La compagna invece avrebbe riportato soltanto lievi traumi. Sulla dinamica dell'incidente sono in corso ulteriori accertamenti. Lo scontro all'interno del centrodestra siciliano va in scena durante il punto. L'occasione è la vicenda del sindaco di Serra di Falco, eletto per il 3° mandato nonostante la legge lo impedisca in Sicilia. Una cosa resa possibile, secondo i detrattori, da coperture politiche interne alla coalizione, nello specifico della Lega. Manlio Viola. Non c'è pace nel centrodestra siciliano. Fra le tante cose che i partiti si sono detti nel vertice di maggioranza della scorsa settimana c'è anche un vulnus politico, ma anche normativo, che rischia di mandare gambe all'aria alle istituzioni siciliane. Protagonista un sindaco della Lega, Leonardo Burgio, rieletto per il 3° mandato a Serra di Falco, comune sotto i 15.000 abitanti, e proclamato sindaco nonostante la legge regionale lo vieti. Lui si fa forte della normativa nazionale che lo consente e di una sentenza della Corte Costituzionale che ha bocciato una legge della Valle d'Aosta che voleva vietarlo come la Sicilia. Uno scontro andato in scena durante la trasmissione Il Punto di ieri. Lui le oltraggia le istituzioni, perché se tu c'è una legge che dice che non ti puoi candidare, non ti candidi, punto. Se ti candidi dovrebbe intervenire qualcuno a prenderti con la camicia di forza e ti mette fuori, perché non è consentibile dare questo esempio negativo. Ma Burgio non intende dimettersi e considera il suo comportamento legittimo in forza della legge, nonostante tutti lo accusino di farsi forte soltanto della copertura politica della Lega. La sentenza della Corte Costituzionale non lascia assolutamente libera interpretazione. Appena ti dimetti, me lo dici, allora, che io vengo da te e ti stringo la mano. Allora, però le chiedo una cortesia, se invece un giudice dovesse darci ragione, lei può venirmi ugualmente a stringermi la mano? No, riconoscerò Grazie. Che se siamo in un sistema No, poi si aprirebbe un altro problema, che il voto dell'Assemblea regionale siciliana dinanzi a una sentenza della Corte Costituzionale non vale niente. La vicenda di Serra di Falco in provincia di Caltanissetta rischia adesso di essere l'esempio plastico del clima che si respira nella coalizione e più in generale nelle istituzioni siciliane.
La città di Custonaci e il suo territorio entrano a pieno titolo tra le mete ambientali più apprezzate della penisola, riconosciuta da Legambiente come la città con il mare più bello 2026. La consegna della menzione a Venezia, integrità del paesaggio e la qualità del mare da tempo ormai affascinano tantissimi turisti e visitatori. Laura Spanò. È Custonaci, in provincia di Trapani, la città con il mare più bello 2026 della Sicilia. La menzione arriva da Legambiente, che ha premiato la città trapanese a Venezia. Assieme a Custonaci premiate altre 8 amministrazioni locali provenienti da tutta Italia che si sono contraddistinte in questi anni per iniziative o attività meritorie dal punto di vista turistico e ambientale. I vertici nazionali di Legambiente hanno deciso di premiare il comune di Custonaci per l'importante lavoro di rivalutazione dell'identità culturale e del patrimonio materiale e immateriale, per i progetti di sviluppo del turismo sostenibile e di protezione ambientale, per il percorso di innovazione progettuale che il comune già da tempo ha intrapreso. Soddisfatto il sindaco Fabrizio Fonte. La città di Custonaci è stata insignita di questo bellissimo titolo, il mare più bello 2026. 8 comuni, l'unico siciliano è il nostro, è un motivo certamente di orgoglio, ma è l'idea che ci sia un percorso che è stato tracciato ma che deve essere perseguito e portato avanti anche nei prossimi anni, attraverso una squadra amministrativa che veramente sta spendendo per far crescere tutto il nostro litorale, la concezione del mare come elemento del paesaggio dal punto di vista naturalistico, della sua fruizione, nelle migliorie dal punto di vista visivo, iniziate dal parco giochi per i bambini, piuttosto che dal MAC, Museo di Arte Contemporanea in riva al mare, tanti lavori che si stanno realizzando, l'efficientamento energetico nella piazza centrale, tutto quello che ruota attorno. Quindi è un percorso avviato che vogliamo portare avanti anche nei prossimi anni per raggiungere ulteriori obiettivi. A Cireale le suggestioni dell'alba nella splendida cornice di Villa Belvedere per salutare l'arrivo dell'estate con lo spettacolo I Mangianastri raccontano De André. Tonino De Mano. Ecco la prima alba dell'estate con le suggestioni della musica alla Villa Belvedere di Acireale. A partire dalle 5:30, mentre le prime luci del giorno illuminavano il panorama, il pubblico ha salutato l'ingresso della bella stagione. Sulle note dello spettacolo I Mangianastri raccontano De André. Solco lungo il viso come una specie di sorriso. Sul simbolico palco con vista mare e con il sole che faceva capolino, Mimì Sterrantino, voce e chitarra, Salverico Cutuli, fisarmoniche e Riccardo Gerbino, percussioni, hanno proposto un inedito viaggio attraverso alcune delle canzoni più rappresentative del cantautore genovese, alternando la musica al racconto dei contesti storici e culturali che hanno accompagnato la nascita dei suoi brani. Lì venne Stelli con un tamburello, ma il bosco era scuro, l'erba già alta. L'iniziativa ha così rinnovato il tradizionale appuntamento con la festa della musica, celebrando il valore universale delle note attraverso uno dei momenti più attesi dell'inizio dell'estate, quello del solstizio. Sold out a Messina per l'unica tappa siciliana del tour mondiale di Eros Ramazzotti. Emanuela Corsi. Sono i ragazzi di oggi, anime nella città. Non solo ragazzi di oggi, tra i 40.000 spettatori che hanno preso parte al concerto di Eros Ramazzotti al Franco Scoglio di Messina, tappa siciliana di Una storia importante World Tour. Noi non ci fermeremo, non ci stancheremo di cercare il nostro cammino. 2 ore di grande spettacolo nelle quali l'artista romano ha proposto i brani del nuovo album accompagnati dai grandi successi di oltre 40 anni di carriera. Una terra promessa, un mondo diverso dove c'è i nostri pensieri. Un imponente palco di quasi 500 metri quadrati, 5 maxi schermi e 2 passerelle che hanno permesso al cantante di avvicinarsi ed interagire da vicino con il pubblico. Vorremmo sulle labbra rosse che ha, vorrei sentire. Ramazzotti, tra gli artisti italiani più conosciuti a livello internazionale, ha duettato con star del calibro di Tina Turner, Cher, Alicia Keys, Anastasia e Ricky Martin.
E Paul McCartney è atterrato all'aeroporto di Palermo con un jet privato in tarda mattinata. Il cantante dei Beatles ha scattato una foto con il personale dello scalo che è stata pubblicata sulle pagine social dell'aeroporto. Non si sa quale sia la destinazione finale del musicista che il 18 luglio ha spento 84 candeline. E adesso ci fermiamo, una pausa brevissima, tra poco parliamo di calcio, non mancate. Bentornati al TG Sicilia, adesso il calcio, il Catania torna al casting per la panchina, Longo e Gorgone, i nomi del momento. Marco Carli. Avanti un altro, il Catania, recepita la virata di De Giorgio verso Empoli, deve chiudere con un'alternativa. Il progetto, che si vorrebbe biennale, non può ovviamente prescindere da una guida in panchina, da una rosa da modificare e da ringiovanire, alla ricerca di un'espressione di gioco migliore. E allora si guarda i nomi, con l'obiettivo di risolvere ora un toto allenatore che sta diventando estenuante. Partiamo da Giorgio Gorgone, vice con stellone in panchina in varie piazze, poi capo allenatore per 2 anni a Lucca e la scorsa stagione a Pescara in B, con una squadra in grande difficoltà che da debuttante ha provato a salvare con un mese di marzo super, ma senza riuscirci, crollando nel finale. Allenatore elastico, negli ultimi anni ha giocato a 3, ma a Pescara da febbraio ha virato sulla linea 4. Calcio propositivo come quello di Emilio Longo, giocava bene il suo Picerno come il suo Crotone, soprattutto l'ultimo anno. Partito dal 4-2-3-1, l'ha cambiato in 4-3-3 dopo il mercato di gennaio, crescendo nella qualità del gioco. È stato vicinissimo al Foggia, ma ora le cose potrebbero anche cambiare. Sullo sfondo ancora Diana o Troise. Dopo 2 trattative arenate, il Catania cerca la terza strada con l'obiettivo di arrivarci il prima possibile, anche perché Varrà poi sarà chiamato ad un lavoro non facile sul mercato per l'alto numero di giocatori in rosa e per provare ad abbassare monte ingaggi e trovare qualche giovane interessante in una stagione che non è ancora partita, ma pare già complicata. E adesso una pausa, tra poco per altri aggiornamenti. Non ci sono aggiornamenti per questa edizione, grazie per averci seguito e buona serata. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.